Brucia all'inferno questa parte di me che non si trova bene in nessun posto mentre le altre persone trovano cose da fare nel tempo che hanno posti dove andare insieme cose da dirsi io sto bruciando all'inferno da qualche parte nel nord del messico qui i fiori non crescono non sono come gli altri gli altri sono come gli altri si assomigliano tutti si riuniscono si ritrovano si accalcano sono allegri e soddisfatti e io sto bruciando all'inferno il mio cuore a mille anni non sono come gli altri morirei nei loro prati da picnic soffocato dalle loro bandiere indebolito dalle loro canzoni non amato dai loro soldati trafitto dal loro umorismo assassinato dalle loro preoccupazioni non sono come gli altri io sto bruciando all'inferno l'inferno di me stesso grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti